I posti che vi avete votato non li avete mantenuto, lasciate i scarici e i campi, dopo la stessa, vedete, guardate che bella la macchina della festa, oddio, lasciate il fatto, ancora, e devi cantare, guardate la faccia, guardate la faccia, non va bene, non lo vado a fingere, guardate la piada, non è che voi avete visto i cioi DAY?